I ragazzini imparano il significato della festa. Sui carri i quattro mori bendati raperge un viso di maschia baldanza, accompagnato da un riso di austera felicità. Vecchi di cento anni e giovani ripetono sugli antichi strumenti le canzoni della vittoria sarda e i mariti vincitori. L'occhio goda della parata. Quasi un millennio è passato da quando le gente sempre risola dalla dominazione araba. Beva uno scalpitar di cavalli. Ogni grope tribune di piazza d'Italia. Si chiamano ardie le festività.